Sì! Avrei avrei mirato un'altra cosa? No! Vieni, vieni, vieni! Alì! Andavanti! Vieni! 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 Ti fichi domani! Vieni! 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 Come un gioco! Oh! Vieni! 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 Ja, vieni! Ah! Recordo, eh? A partir d'aquí, eh? Va! Així! Andavant! Ui! No! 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 Mhm! e si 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 4 4 4 4 4 4 5 5 6 ma non ci sono non ci sono non ci sono ma non ci sono ma non è un giusto ma non ci sono non ci sono Sì, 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 sì.